No, ripeti la stronzata di Pingu Lo vedevi Pingu Minchia Quello è bello No, com'è che parlava Pingu Pingu non parlava Pingu parlava Ma mi sembra più una fatta Ma non sto parlando Scusi hai ragione Hai ragione O Pingu O Pabera O Valeria O Pingu Ma non lo so se Pingu è un uccello No, no Un po' di confusione Ma Pingu è un uccello Ma la domanda è Un Pinguino È un uccello Di È un uccello Un uccello o pesce Sempre lì siamo Un uccello che non fa le uova Un uccello o pesce Non è un mammifero È un mammifero Non è vero È una pianta È un uccello È una persona È una persona È Billy È Joe È un uccello È un uccello È il uccello È il uccello È un uccello È il uccello Ale saluto Eseplare di Ale Ciao mamma Ciao mamma Ciao mamma Ciao mamma Giuro sto studiando il diritto privato Non ciò Sarai arrivata la copertina Di torrente Schlesinger ma neanche neanche è un po' fattigioso il flash è un po' fattigioso